Fuori i secondi E' la prima ripresa wants tople! Abbo! E' la prima ripresa abbo stassia morto detercitney comballè te infracchi e le sera esclatPor estampoco Giorno! Come andiamo! Uro, uro! Uro, volta! Giorno! Uro! Bravo! bravo è la seconda ripresa bravo bravo oh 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 bravo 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 due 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 Nocce! Nocce, dai! Nocce, dai! Wapica! Posso andare? No, super go! Nocce, super go! Nocce, lo scordi! Nocce, lo scordi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.